Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Nel nome del Padre. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen.